E questo racchio sapete, non ti via stila. È l'ora di giocare. E l'ora d'imparare. Perché è l'ora di... Sabianconi. Allora, giochiamo insieme. Salute a tutti, a ringraziabili se con noi, non via stella, storia qui l'ora di giocare, sapete, i sapientoni, e sono felici di ritrovare e felici di accogliere due squadre oggi. L'AFPA formateur, Poletti saluta Sciacamana, Paola Mighe e José, salute, come andiamo? Vabbè. L'AFPA si parla di formazione professionale, mi si pare, no? Per adulti. E due parole in tua squadra? Allora, ci sono due che sono Miguel si fa tutti i compri per la FPA, José. Mi occupo della certificazione, il diploma. E io sono formatrice e quest'anno abbiamo una formazione per le accompagnatrici di turismo. Ah bon? Tu non parli tutte le lingue e tutto dunque, eh? No, mica le lingue, no, piuttosto tutto che è agricoltura, o patrimonio, i strade, gli alberghi, tutto che ci si può fare in Corsica, in turismo, ma anche di più trovare altre maniere di far bene la gente. Ce n'è bisogno in tutti i casi, e poi così fate conoscere la cultura e la storia della Corsica. E ti la giocare stasera contro i Sintinè di Graulin, che potete sciacamana a Augusto. Cristian e Bartò, salute. Salute. Sintinè di Graulin, Cristian. E allora diamo una soce, che è stata fatta di poco, per sensibilizzare appena i enti e contro la lotta dell'incendio che c'è stato a questa statina e avviene soprattutto in Napoli a tutti i bussini i pompieri, voilà, tutti a giugno in Napoli a senti qui. Una lotta. Una lotta. Bello opera in tutti i casi. Allì. E ti la giocare dunque, da un tempo tempo per me di salutare me sabientone a me. Patrizia, Catacega, salute. Buonasera a tutti. Salute. Posso dire, poi, formazione e salvatorio, ma ci vuole dire così per stasera. Cominciamo e giochiamo subito a Raffica. A Raffica, dunque, ci vuole rispondere il più presto possibile alle poche domande. Mettete mano in tuo fondo. In due si è passata l'edizione di 2018 di Linguimondi. Cervioni, Linguimondi in 2018 di in Bastia. Infatti, io in Bastia perché c'è un festival che è stato messo in ballo da municipalità di Bastia e tutti gli anni si va, dunque è un festival di promozione a tempo di lingua, ma di noi di l'imparare di lingue. È un bello festival. Un'altra. Chi componitore francese è l'autore di un famoso bolero? Ravel. C'est facile. Picchetti, e poi dopo rispondete. Ravel. Avete sciappato fuori, ancora Ravel? Risposta una. Il famoso bolero che è stato composto nel 1928 da su componitore celebre che ha fatto così il giro del mondo. Terza domanda di Raffica. Mi pare che conoscete la risposta. Chi era il cognome di un resistente Domenico Lucchini? Ripeto. Giole Picchetti. Tocca a voi. Dunque rispondete. Ripeto. Risposta una. È paesano. Allora, sapete chi Domenico Lucchini ha una piazza in Bastia, è stata inaugurata il 10 settembre. Allez, continuiamo. In che emissione si può trovare un Père Fouras e Passepartout? Allez, oui, ça va. Un cassaille, un petit così, Fort Boyard. E dici, allez, per qui c'est che le sa accendu qui. Sa acceso qui. Fort Boyard. Bravo. Fort Boyard, risposta una. A che punto ci seguiamo anche noi? Fort Boyard è stato costruito nel 1804 sotto Napoleone e dunque era previsto per curare e per proteggere
e goste di a Charente. A l'ebiga, wa. Sine ioanu be stu vorboiara, stu iogu. L'ultima domanda di Raffica. In che palazzo a Iacino si trova la prefettura di Corsica? Grovaro. No, tu l'hai picchia. Donc, tocca a voi di rispondere, mi dite. Come? Le palais d'Antivy. Palazzo l'Antivy. Ah, chi no? Oui. E allora? Prefettura. Le palais l'Antivy, risposta una. O palazzo l'Antivy che porta un nome di un brevetto di l'ebiga, Gabriel l'Antivy de Kernevaux, mi pare che lo si chiamava. E dunque dopo una brevettura. Oh, sabia. Non sapevo mica. Ah oui. E io che sabia, ma come gli va? e Iacini a Zano. Bon, dunque, contunque ti hai 20 punti, eh? Contunque, sei in testa con 60 punti, bravo. Allez, giochiamo a varia via. Allora, varia via. Non c'è più bisogno di un funzo per ora. Una domanda e tre possibilità di rispondere. Vi faccio una domanda e voi Patrizia vi faccio tre proposte e mo la cominciamo. Vabbè. Va a giocare a un cuscintine di Graunik. Di chi comune dipende il famoso porto di Rulata? Tra Osani, Osani piuttosto, Ota o Galeria. di Rulata. Osani, Ota o Galeria? Otta. Ota, no. Osani. Metti il punto a noi. Faccio E il cosa Porto immagino? chi dipende d'Ota. Allora, tocca a noi. In un Messico, come si chiamano i gruppi di musica tradizionali? Tra Allora, No? Sobaquera, Mariachi o Telenovela. In Brasile. Mariachi. Mariachi. Ah, come si chiamano i gruppi di musica tradizionale? Brasile. Ao Messico, Hindu. mica o Brasile, Mexique. Ah, Ah, Mariachi. Non sentite mica? No, Mariachi, sì. Non c'è sta sentite patria. mica? Mariachi. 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 Risposta una. Mariachi. Chitarra, trombetta e canto, dei capelloni. E dunque sono patrimonio dell'UNESCO i mariachi. D'abord. Allora, tocca a noi. In Spagna è famoso il risotto bellota, ma chi vuole dire bellota? Allora, bellota vuol dire una goscia, una ionda o una castagna. Dunque, dice Ballo. radio piuttosto un cusciotto, una ionda o una Io castagna. dico una castagna. Ballute, come ballute. Come balluto. Ballota, Io dico siete una qui, castagna. Saint-Cloud in Una Châtaigne. castagna, va. Castagna. Sì, Balutti. Castagna, balutti. Balutti, balutti. I ballotti, Sì. No? C'était logique, c'était logique, mais c'est pas ça. Come te ballute? La coscia. No, Ma fine, Ionda, le blanc. perché ballota è un'eria da spagnolo. Che sapella qui. Sono mica spagnolo, no? Sono Ok. spagnolo. No, allora. Belotta. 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 Ah, Belotta. Ionda, perché chi i burci mangiano Ci a sono ionda. casate così, Dicemente. Ci sono casate andando. Bellutti. I Berutti. Buon bene. No, Che? stiamo a zero, non cacciamo più, dopo a zero non cacciamo più. Laurent, sarà una partita di carte. Mi si va. Allez, je contre. L'ultima domanda. Paese corso associato a dinastia scozzese di Stuart, come vous voulez. Dopo il XVIII secolo, parliamo di un paese di... Moltivau, Asinau o Gastivau? Moltivau, Asinau, Castivau. Castivao. Chi paese corso è associato a suo nome di Stuart? Castifao. Castifau. Perché Castifau? Sapete o no? No. Perché che ha aggiunteso? Tu vas voir, ils vont répondre au hasard, ils vont avoir bon. No, Asinao. T'es dit tout sta fa? Eh oui. Eh ben, t'as ta radio. Non si sono mica sbagliati. Di già d'una onda Asinau un nemico un paese. Asinao non Ma va poi ho poi. pigliato 20 punti. va. Dunque, dopo Castivau perché chi infatti 1774 dopo la guerra di religione in Inghilterra i Stuart, dunque il re Giacomo Stuart è obbligato a fuggire
Dunque i sovioli partono l'Europa sana, membri a Sovamia e uno ad Ascalà in Castivao. E sta d'amore in Pedralba, poco presso in 1780 e dopo ha lasciato così una successione. Ci sono ancora di ne conosciamo ne pochi. Bon, Tutto piccolo, sto a. c'è la generosità di Sintine di Gravuninchi, I punti poi i rigaletti, Siete così, Siete così, Siamo così, siamo... giusto, siamo di gol, siamo ancora in piedi. No, siamo Stiamo a zero punti così. E allora? Bon, siete appena in testa, appena c'è un 140 punti. Bravi. Fanny non tu babi. Allora, giochiamo a trappola. Giochiamo a trappola. Da chi ripigliamo un poco di punti. Perché mica, Andiamo a cominciare anche voi, allez. Bon, se li rispondono bene, pigliano i 40 punti. Voilà. Bon, se non si conosce mica la risposta, ripigliate i 20 punti. Voilà. Bon, qualcosa è da fare, può essere. Je sais plus. Si Il ritratto. Ci vuole riconoscere sul monumento qui. Allora, cosa è? Ah, mica ancora, tu Je crois que c'est le phare d'Alistro. Pour moi, c'est le phare d'Alistro. Allez, le phare d'Alistro. Io fare da listro. Risposta ora. Qui tu viens de la montagne. Bravo, Michel. Bravo Michel. En plus, il est à l'intérieur des terres, même pas en bord de mer. Je voulais riconoscerlo. È stato messo in ballo in 1864. Ça aurait été plus facile. Bon, 40 punti sono presi, di no. Basta avere qui seguito. Eh ben, la réponse du berger à la bergère. E le intellettuali, no? Chi terra genuesa è? Beh, i genovesi sono i nemici di San Piero. Allora. Chi è che? Non so. E la torre genuese di... Di due. Di Burto, no? No, mica io. Boh. In Gardiese c'è mica così. C'è mica in Gardiese così. Non, attends. No. C'est pas dans le cap. Il y en a une comme ça, le cap. Ma so che ce n'è due o tre di due seguire. Vediamo una trappola. Adora di Binarello. L'avete o no? Ah, dai. No. No. Elle est Vous là. aviez tendu un peu l'oreille. Ehi, la J'ai essayé, A mais torre di Pinarello. Pinarello. Ah, appena lì. In Porti Vecchio Santa Lucia. A sappiamo ma mica venuto. Beh. Oh, j'ai pas été assez. continuez, Gianni, hanno fatto pieno, Ah, io ho capito, Torna. E me piano che ho più, ma ho copiato un po' starito. Generosità sempre, Generosità sempre, E voilà. Stani a 0 punti. Vanno regalati un poco di punti di nuovo. Mettete un po' di punto. Dunque ne siamo a 200. Le Può darsi, se pigliamo un poco di punti anche un cusciapo a capo, forse, lì. E per uscire a capo di stasera cerchiamo una personalità. Primo indizio di Patrizia. Allora, sono nata in Corsica in 1947. Sono sempre stata affascinata da due cose, a Rosula e l'Italia. Sono dunque diventata una specialista di usualismo italiano. Assai... Una donna o un uomo? Una donna. Sonada. Sonada. Dunque seria piuttosto femmina, donna. Indù? In due è nata. In Corsica, in 47. 47. Ma in chi loco in Corsica, si sa? A chi Si può logo sapere? no, si da mica in Corsica. Bon, non è mica importante un C'est ça, logo. È piuttosto ciò che l'ha fatto. Giuristi da cose No, italiane. non avete un'idea. Italiano. Allora, un altro indizio fa 50 punti. Per via di travaglio, ha pigliato prima l'Express, dopo sono andata in Italia, che avevano bisogno di un osservatore, e mi sono installata qua là. Ma in due in Installata Italia. Ha pigliato l'Express e dopo è andata in Italia che avevano bisogno di un osservatore. Dunque, Express, osservatore.
Un libro, una giornalista. Journaliste. L'Express, l'Observateur. Avancez. No, La ma io giornalista, ma sapevo. a Wine 2 è sempre in Italia. Beh, Le journaliste Campaseo. de chez nous. Ne Oh, volete Paola, sapere volete cosa voi? no, mi di no. si può- No, voi un domandate in onda, siamo noi che proponiamo. C'est pas celle qui faisait les émissions. Allez, un altro indice, Patrizia, Avanti. fa 40 punti. In 1971 Qui après va ha scritto Membas sur la Corse. Un articolo nella mafia in Cavallo. Dopo ha sviluppato questo soggetto che giudice Falcone in Sicilia era Cosa Nostra. En 71, elle a écrit Membas sur la Corse. Ouais, mais Un article sur la mafia à Cavallo. Oui, mais non, soit on le sait, on le sait. Elle a aussi travaillé sur ce sujet Ça me dit rien. avec le juge Falcone en Sicile, c'était Cosa Nostra. Allez, l'ultimo indicio, pa 30 punti, eh. Sono giornalista in Italia e mi chiamo Marcel. Mi conoscete o no? Marcel? Un nome mi viene mica mai, è vero che l'ho ascoltata parlare parecchie volte e anche a sera mi pare 95. E alla stessa televisione andò casata di un musicante di Gabigorsu che ha creato il gruppo Police. Padovani. Je l'ai picchia. Padovani. Poi, Ah, ma Padovani. Padovani. No, La lunetta sono quelli che hanno detto Padovani, eh? No, Michel, C'est moi qui dis Padovani. Padovani. Ma non mi capisciate. Moi, j'ai dit Padou. C'est tranché. Oui. Mitch. 30 punti. E dunque Marcel Padovani, dunque una giornalista che ha scritto giusto appunto un'altra mafia in cavallo e ha lavorato con Luigi Falcone, ha lavorato all'Express e a un Nouvel Ops e ha seguito di noi la cessione di Mitterrand a Ubudere all'Ebiga. Si è maritata in Italia e sta qua. Ma dirà parente come... No, direbbe darvi un indizio. Bon, ma i nostri sapientoni di stasera sono quelli che rappresentano l'ASPA. Allez, regali, ce n'è per tutto il mondo. I nostri vincitori hanno avuto ascoltato musica cuso alta oggi senza vilo amplificato regalato da un nostro partenario Fnac Ajaccio. L'altri sono da Lica con i prodotti nostrali di Gorsiga Gastronomia. Vi dico francamente, sono stanco morto stasera. Anche noi, Bon, allez, vogliamo ringraziare due belle squadre, ci siamo campati stasera. Voilà. E salutiamo a me Sapientoni, a me Patrizia. Buonasera. Venite a giocare con noi, sapientoni.tv. Da qui una stundetta l'informazione non via stella e noi ci ritroveremo da qui a poco. Allora, ciao.